Una notte di tiepido velluto, una donna oppressa da una disperazione lacerante si incamminava da sola sulla cima di una collina, inargentata dalla luna. Ella faceva parte di una comitiva di gitani e il suo dolore le derivava dall'aver perso il più grande amore della sua vita, che l'aveva lasciata per un'altra donna. Avvinta da quella sofferenza che le straziava il cuore, si accasciò a terra e rivolse una preghiera alla luna, gravida d'argento, che dominava il cielo sovrastante. Con voce piena di tristezza, le chiese di far sì che quell'uomo tornasse da lei con rinnovato amore. La luna parlò, e la sua voce era algida quanto la sua luce, quando acconsentì alla disperata richiesta della zingara. La donna non si era ancora riavuta dallo stupore e dalla gioia quando la voce da regina della luna tornò a farsi sentire sulla collina, scivolando sui suoi effimeri raggi lattei. Avrebbe esaudito il desiderio della donna, ma solo a patto che ella le avesse concesso il suo primo figlio. Accecata dall'amore indomito che provava per l'uomo che l'aveva lasciata, desiderosa solo di riaverlo al suo fianco, la zingara accettò senza un attimo di esitazione la proposta della luna. La regina della notte fu di parola, e l'indomani stesso l'uomo che le aveva spezzato il cuore bussò alla porta del carrozzone in cui abitava la giovane gitana, cadendo ai suoi piedi e baciandole l'orlo del vestito, giurandole, piangendo, che non l'avrebbe lasciata mai più. La primavera seguente, in una notte dominata dalla faccia glaciale della luna, la zingara diede alla luce un bambino dalla pelle bianca come il latte e dagli occhi che parevano opali sottratti al cielo. Sarebbe stato la gioia e l'orgoglio di ogni padre, ma non appena l'uomo lo vide, restò sconvolto nel constatare quanto il neonato fosse diverso da lui, che era moro e di carnagione scura. Un'ira selvaggia e folle gli fece ardere l'anima. Pieno di risentimento, accusò la donna, spaventata, di averlo tradito. Vane furono le parole e le suppliche della donna, mentre lo zingaro furioso sguainava il pugnale e la colpiva con violenza, dritto al cuore. Fatto ciò, ancora accecato da una rabbia senza nome, avvolse il bambino nelle coperte e risalì la stessa collina sulla quale la zingara, mesi prima, aveva supplicato la luna, e abbandonò lì il figlio che non riteneva suo e che non voleva, in modo che lupi e orsi ne facessero strazio, e senza alcun rimorso se ne andò. La luna fu discreta spettatrice di tutto ciò, e quando la collina tornò solitaria e la notte fu attraversata solo dal canto dei gufi, fece calare le sue lucide mani di seta verso la collina, raccogliendo il bambino che le spettava di diritto e portandolo in alto, oltre il cielo, insieme a lei, avvolto nel suo lucore. Si dice che quando il bambino della luna sta dormendo, ella sia piacevolmente piena e quieta, ma quando il fanciullo si desta e piange, allora la luna cala, assumendo le sembianze di una culla, per farlo riaddormentare con il suo dolce movimento.